Non ce n'è un'altra. Gesù ha dato tutto per te, la parte migliore, il sangue, è stato inchiodato, ha avuto gli sputi in faccia, ha avuto la corona di spine, è stato beffato con una canna in testa perché dopo 2000 anni doveva raggiungere la tua vita, la mia, la sua. Quindi non dobbiamo rinunciare. Gesù sta per ritornare, certo, sarà un qualcosa di tremendo per chi non sarà salvato. Fai pace con Gesù Cristo. Il Vangelo parla chiaro. Questo libro che tu puoi avere nelle tue mani è la riscossa della tua esistenza. Tutti i guai che hai avuto, che hai fatto, nel sangue di Gesù saranno perdonati. Non c'è un giusto sulla terra. Dice questo libro, la parola di Dio, che tutti gli uomini hanno peccato e sono privi della gloria di Dio. Dove starai tu quando Gesù ritornerà? Questa sera domandatelo. Fatti una precisa domanda. Se Gesù torna stasera, perché tu credi a Gesù, però non conosci la parola di Gesù. Ti ricordi, tu che c'hai l'età, tu che sei donna di età, alleluia, leggevano il latino, gli avevano messo il latino, nessuno capiva mai niente. Mentre Gesù ha chiamato i pescatori, San Pietro era un pescatore, era un uomo fatto, era un uomo maturo, un uomo anche forte, perché si avventò sul soldato che voleva incarcerare Gesù e dice: gli ha tolto un orecchio. Questo soldato si chiama Malco e Gesù prese l'orecchio senza operazioni, se in un secondo l'orecchio è ritornato. Ma chi è sto Gesù? Io voglio conoscere. Alleluia. Perdonateci se insistiamo a dire che l'immagine non serve a niente. Serve a niente. Porto solo guardo. Perché la faccia di Dio nessuno l'ha visto. Per cui tu non ti puoi fare un'immagine e ti metti a dire aiuto, ma lui ci vede. Sai cosa dice? Ascolta, l'unica preghiera del Vangelo è il Padre nostro, l'unica. Andate dai preti, si tratta della vostra vita, sono venuti sempre loro da voi, si sono presi soldi a Natale, a Pasqua, all'estremuzione, alla comunione, tutte cose che il Vangelo non conosce. Gesù è arrivato un momento prima che moriamo di andare a coloro che ci hanno insegnato a dire: ma dove sta scritto questo? Se Gesù non è nato a Natale, buona vita poi lo presente, ma se non è nato a Natale o breve da dare la risposta, non io lo so, non è nato, e quindi insegnerò ai miei figli di non festeggiare Natale. Questa è la verità. L'Ave Maria, date a Puccini. L'unica preghiera è il Padre nostro. Ave è un termine di Roma. Ave è un termine romano. Ave, come dice, Ave Maria, Madre di Dio. Allora ditene pure un'ogni notte. Svegliatevi, le valle della vita, Il Dio non abita in gioielleria, in artiglio da regalo. Non è data. Gesù non è nato a Natale, mai. Non c'è vai dal prete, dici: prendimi la pagina dove è scritto che è nato a Natale, e allora vedrai che lui se ne scapperà. Non c'è la data. Non c'è la data. Capito? E poiché la Bibbia, la parola che c'ha il prete anche in mano,
Finisce così il capitolo dell'Apocalisse, al capitolo 22, dice: io Gesù lo dichiaro, è un testamento, a chiunque ode le parole della profezia di esso libro. Ascolta, io sto parlando per te, non per me. Aggiungerò ai suoi mali a chiunque aggiunge qualcosa più di quello che io ho scritto, e toglierò l'albero della vita e della città santa a chiunque aggiunge. Quindi senza aggiungere e senza togliere. La parola è chiara. L'eterno riposo non esiste. O morto ha avuto bisogno di mano dove può mettere in bare tutta la città. Tu parlate mentre a prego morto, ma che può fare questo? Si poteva fare qualcosa, dice come mettere in bare, fammi il capo e la chiamagellina, no? Ci hanno ingannato, ci pigliano che sentimenti, tricesimo, quattordicesimo, ogni ci porta i 100 euro, 100, che si pigliano i soldi. E un morto non aveva giovamento, a voi vi fa festa, chi si mette i soldi in bocca quando correte, ma chiamate a Gesù questa sera. Stasera è il tempo vostro. È un momento bellissimo quando Gesù si presenta, la cosa più bella, è avuto una cosa bellissima, è una cosa troppo bella quando si nata i figli tuoi, si nata mamma, papà, ma quando Gesù si presenta, è la cosa più bella, e ti va bene. Vogliamo andare? Il Dio benedice. Noi domani mattina stiamo in carriera da Signore, non dice a me. Pace, Dio ci benedica, pace a Monte Calvario. Leggete il Vangelo, fate presto, salvatevi da questa perversa generazione, perché dice che lui verrà come un ladro della notte. Dove sarai tu quel giorno? Alleluia, pace, pace.